Guardato al cielo, ma il mio destino è cieco e non lo sa, e non c'è pietà per chi non prega e si convincerà che non è solo una macchia scura. Quante volte avrei preso il volo, di chi è andato già, rubandomi la libertà, il cielo. Quanti amori conquistano il cielo, perle d'oro nell'immensità. Qualcuna cadrà, qualcuna invece il tempo vincerà, finché avrà abbastanza stelle il cielo. E quanta violenza sotto questo cielo. Un altro figlio nasce e non lo vuoi. Grandi gli spermatozoi, l'unica forza tutto ciò che hai. Ma che uomo sei se non hai il cielo? Il cielo, il cielo. Quando gli anni son fucili contro, qualche piega sulla pelle tua, i pensieri tolgono il posto alle parole, sguardi bassi alla paura di ritrovarsi
passi solo e la curva dei tuoi giorni non è più salita. Scendi piano dai ricordi giù, lasceranno che i tuoi passi sembrino più lenti, disperatamente al margine di tutte le correnti. Vecchio, diranno che sei vecchio, con tutta quella forza che c'è in te. Vecchio, quando non è finita, hai ancora tanta vita e l'anima la grida e tu lo sai che c'è. Ma sei vecchio, ti chiameranno vecchio e tutta la tua rabbia viene su. Vecchio sì, con quello che hai da dire, ma vali 4 lire, dovresti già morire, tempo non ce n'è più, non te ne danno più. E ogni male fa più male, tu risparmia il fiato. Prendi presto tutto quel che puoi e faranno in modo che il tuo viso sembri stare inesorabilmente più appannato per ogni pelo bianco. Vecchio, vecchio, mentre ti scoppia il cuore, non devi far rumore, anche se tanto amore da dare a chi vuoi tu. Ma sei vecchio, ti insulteranno vecchio, con tutta quella smania che sai tu. Vecchio sì, e sei tagliato fuori, quelle tue convinzioni per noi che sono migliori, le tue non vanno più, ragione non hai tu. Vecchio sì, con tanto che faresti, adesso che potresti, non c'è più perché esisti, perché respiri tu. Grazie. Grazie. Va bene il Sostatone, Mercurio? Tutto bene? Lo facciamo sentire questo applauso? Eccolo! Quanto siete belli! Io vorrei parlarvi di una canzone perché è anche importante un pochino fare un po' di... C'è un bicchiere d'acqua, per favore? Vorrei fare una piccola... Grazie a questa canzone che in realtà... Aspettate, ci sta? Che questa canzone che in realtà parla di amore universale, una canzone che veramente ha fatto il giro del mondo
La sabbia alla fonte sta. Le fontanelle scarseggiano più lei. Grazie. Facciamo un applauso. Vabbè, uno che sto ripiando sta. Che ci faccio? Grazie. Questa canzone che ha bisogno di una presentazione, ma io a che sistema? Io me la sono dimenticata questa presentazione, quindi credo sia il caso di andare avanti con questa perla rara di poi con questo stranuto mi ha fatto subito. E poi di colpo e come qua sarei arrivato io in metà al sogno mio, come lontano e poi fino alto e ancora su, fino a sfiorare Dio, e gli domando io, Signore, perché mi trovo qui se non conosco amore? Mentre la fiera in segreto a morirà, il poeta si strugge a ricordo di una poesia. Questo tempo affamato consuma la mia allegria. Canto e piango pensando che un uomo si butta via, che un drogato è soltanto malato di nostalgia, che una madre se arrende a un bambino non nascerà, che potremmo restare abbracciati all'eternità. E poi ti ritrovo qui, puntuale al posto tu spettatore, puoi davvero che io viva il sogno che non osi vivere te. Questa vita ti sfugge se tu non la fermerai, se qualcuno sorride canterà e piangerà insieme a me, dimmi, lo vuoi tu? Seremo al nemico quel poco di lealtà, insegneremo il perdono a chi dimenticare non sa. La paura che senti è la stessa che
come una pesca miracolosa, e che bello pescare sospesi su d'una soffice nuvola rosa. Io come un gentiluomo e tu come una sposa, mentre fuori dalla finestra si alza in volo soltanto la polvere, c'è aria di tempesta. Sarà che noi due siamo di un altro lontanissimo pianeta, ma il mondo da qui sembra soltanto una botola segreta. Tutti vogliono tutto per poi accorgersi che niente. Noi non faremo come l'altra gente, questi sono e resteranno per sempre. Che è stupendo restare a buio, abbracciati e muti, come pugili dopo un incontro, come gli ultimi sopravvissuti. Forse un giorno scopriremo che non ci siamo mai. E tutta quella tristezza in realtà non è mai esistita. Vai, Civitavecchia! La nostra vita stringimi forte che nessuna notte è infinita. I migliori anni della che meraviglia! Non tocchiamo i santi. Allora io sono veri, c'è poco da dire. Una volta una bambina piccoletta, veramente impenitente, mi fa, dice, tu non sei Renato Zero perché c'hai la parrucca. Ho detto, guarda,
non so Renato Zero, ma non c'ho manco la parrucca, le posse braccia accatte, i ragazzini, la voce della verità. Devo dirvi che è meraviglioso essere nel dietro le quinte e annusare questo loro entusiasmo, perché sapete bene che questa anzi mi si ferma, almeno domani mattina Norretto lo svoltiamo, va, che c'ho pure una fame, una carbonara e c'ho bisogno dai, aspettate. Dategli un goccio d'acqua, quando sta? Qual è? Sì, dicono tutti che quell'altro. Bicchiere d'acqua, poverino, un'aspirina, qualcosa. Amore, grazie. Le scale mi hanno sempre messo paura, chissà come faceva Wanda Osiris, che roba è quella? Allora io, famose due risate, perché l'arte due risate la signora, gli avete portata l'acqua, non mi faccio a mettere paura che io poi smetto e... Ok, io vorrei presentarvi con tutto il mio calore, il mio affetto, una grande artista che è stata lì, non voleva essere presentata, in realtà io poi sconvolgo tutto, sono un po' pazzerello da questo punto di vista, però io vorrei che voi accogliaste, se può dire, a voglia, lo so Dio, a figuraccia la faccio io a voglia, che voi accogliaste, non è che la faccia, accogliete. Aspetta che ho qua i miei suggeritori, come se... Vieni qui, non ti preoccupare, poveraccia, senti il polso. Oh madonna mia, gli va 3000. Te credo, ma mica sono canato, è il mostro di Firenze. Facciamo un applauso a lei, alla poveretta malcapitata, che è un pochino la rappresentante di questa meraviglia. I più fortunati, quelli che stanno un po' più laterali, riescono anche a capire ciò che succede in questo tempo. Ti chiami Erika? Come si chiama? Azzurra? Come ti chiami? Azzurra. Azzurra ti chiami? Ma che nome? Sai che nome è Renato? E che cazzo c'entro io? Ma guarda che insolente, mi hai fatto dire la parolaccia che non le dico mai, che ci sono i ragazzini col parrucchino. Azzurra, che come la cosa degli aeroplani. Come che? Poverina. Allora com'è la coniugazione? Accogliate. Allora, è terapia scientifica. E voi accogliate? Eh sì. La promuoviamo o la rimandiamo a settembre? Grazie. Boccia poverina. Allora, sei stata rimandata a settembre. C'hai in altri 3-4 anni per prepararti adesso. Devo su sto congiuntivo che semmai vai dall'oculista. Grazie. Arrivederci. Ok. Io spero che voi applauderete. Vabbè, insomma, Monica Hill, viva! Grazie! E che un applauso questo, Grazie a tutti! Finalmente! Grazie! Grande! Mi è piaciuto il gioco di congiuntivi? Ti è piaciuto? Sì. Io ogni tanto metto le gocce perché la vecchia battuta dei Montesano. Vabbè, ho rovinato tutta la cosa. Vabbè, adesso ricriamo la coreografia, diventiamo più seri. Io esco e rientro. Ok, abbiamo fatto questa finta di corpo, manco schillaci. A dopo. Me levano 100 euro adesso, sei contenta? Come ridete? Allora, c'è questa canzone che è dedicata veramente a tutti quanti
gli artisti, a cominciare da quelli più piccoli fino ad arrivare a quelli più vecchietti. La canzone si chiama Tutti gli zeri del mondo. A tutti gli zeri del mondo, il mio personale pensiero, piccoli eroi maltrattati, lasciati soli in un angolo oscuro, mentre vanno cercando una strada, una luce, un riparo, una guida. Ecco che si ritrovano sempre fra le grinfie dell'ultimo Giuda. Sono gli ultimi in fondo alla lista, sono lì e non li vede nessuno. Sono loro gli zeri del mondo, stessi occhi, lo stesso profumo. E se fossi anche tu come loro, che ci si porta anche te e quel coro, rischieresti magari una volta che la sola
sotterraneo. Quello che siamo noi è un letto ormai disfatto, senza più un avvenire, senza più dignità, con il veleno nel cuore, nella meschinità. Sapevo che lui beve, se ci credevo un po', a questo sporco toricato io non mi piegherò, non mi piegherò. Morire qui io non vorrei, sarei qualcosa dovunque andrei. Morire qui sotto gli occhi tuoi e dimostrarti che hai vinto ormai. No! Morire qui non è da me, morire va bene, ma non per te. Ti lascerò alla tua follia di crederti bella, di crederti mia, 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 mia. L'indirizzo ce l'ho, rintracciarti non è un problema, ti telefonerò, ti offrirò una serata strana, il pretesto lo sai, sarò grande vedrai, fammi spazio e dopo mi dirai che maschio sei. Io volevo incontrarti da sola, semmai, mentre lui chi è? Lui chi è? Già è difficile farlo con te. Lui chi è? Lui cos'è? Lui chi è? Mollalo! Mi vengo, no, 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 ti do due ali sol, mi vengo, la grinta che non hai, in cambio del tuo barrio, ti do due ali, sai, io mi metto e già, a buon prezzo si sa. Ho smarrito un giorno il mio circo, ma il circo vive senza di me. Non è l'anima tua che io cerco, io sono solo più di te. Nell'arco di una luna io farò di te un vero puro re. Ho io la chiave dei tuoi problemi, guarisco i tuoi mali, vedrai. No, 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 no. Stare a te. No, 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 no.
Grazie, il corpo di ballo, che meraviglia. Sai che soldi mi faccio stanotte?